Vai Alita! Vai Alita! Vai Alita! Vai Alita! E su, bravissima! Brava! E metti sto punto al corpetto! Più forte! Alza ste gambe! Alita devi pensare a lei! Non c'è quello! Non c'è quello! Avanti avanti avanti! Non c'è quello! Dai Alita! Forza Alita! Dai Alita! Vai Alita! Mettissi punti! E dai! Forza Alita! Vince Alza! Occhio! Ingi! Forza! Vai! Vai tu! Sì! Vai tu! Mi sta concentrato! Stai là! Stai a centro! Sampai! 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 Metti sto punto! Giro col piede! E dai! Dai! Forza Alita Vai! Alita stai qua! Alita forza! Alita forza! Alito! Al STAR! Alito al centro! vai a distinto forza vai Anita stai concentrata